Buon Natale! Auguri signore a lei e alla sua famiglia! Signore, signore! Signore, è arrivato il Natale! Siamo tutti più buoni! Siamo tutti più felici! La prego, non lo dica! Auguri di Buon Natale e di Buon Anno a lei e alla sua famiglia! Buon Natale un cazzo! Buon Natale un cazzo! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Milano sempre con te, sono invincibile! Emilio dove sei? Oh cazzo! Chi va là? Ho sempre sognato di dirlo! Oh mi hai votato! No non è vero! Non è vero! Non è vero! Non puoi nasconderlo! Ti seguo su Twitter! Oh merda! Non volevo farlo! Mi dispiace! Non devi dispiacerti! Ricordi come era bello il Natale durante il mio regno! Regno? I mandati! I miei mandati! C'erano i ristoranti pieni! C'era Emilio! Non c'erano comunisti! I giudici stavano al loro posto! C'era il Bunga Bunga Palace! E beh sì, forse è vero! Questo è vero, Cribbio! Questo è vero! Si stava meglio quando c'eri tu! Lei stava meglio quando c'era Emilio! Ricordati! I Natali erano migliori con Passilvio! Votami di nuovo! Votami! Votami! No! No! Non fatti prendere per il culo dal nado e dalla culona! Imbecille! Oh papà non è abbronzato! No! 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 Sì, sì, sì. sono lo spirito del natale presente no no da questa parte sono lo spirito del natale presente i monti o ai monti come cazzo si dice lo sapevo un altro io vuole via dell'apple steve jobs continua a inventare dall'altro mondo vuole vendicarsi perchè ho il tablet della samsung smettila di divagare sono qui per riscuotere l'imo dammi quello che mi devi ma non ce l'ha detto fino a 17 dicembre appunto oh dio non sono mai stato bravo in matematica forza è già tardi sgancia i soldi aspetta un momento cosa? io non devo pagare l'imo non cercare di fregarmi tira fuori i soldi no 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 sul serio io sono giuseppe giuseppe cardinale si sono un cardinale noi non la paghiamo la tua foto che si va in e poi c'ho anche il presepe a poi c'ho anche il presepe a poi c'ho anche il presepe a poi c'ho anche il presepe non si puoi non ci puoi non ci puoi non ci puoi non si puoi non ci puoi non ci puoi No, no, no Io sono lo spirito del Natale futuro Oh, ancora E mo basta, però Mi chiamo Berlusani, sono il nuovo chi avanza Sì, sì, ok, ho capito Finalmente, era ora Aspetta, ma io non ti ho già visto da qualche parte Può darsi E sono sicuro che presto ci rivedremo E per molto tempo anche Mi fa piacere, ma come dice quel detto Ormai diciamo che si è fatta una certa Quindi io me ne andrei anche un po' a dormire adesso Siamo qui per farti i nostri migliori auguri di Buon Natale E con un altro Ma Buon Natale che è? Cosa abbiamo da festeggiare? Il passato è passato Il presente è quello che è Adesso non ci resta che guardare al futuro Tanto peggio di così Tranquillo Al peggio non c'è mai fine Alla faccia dell'ottimismo Cos'è che volresti portarmi l'anno prossimo? Per Natale con lo spirito del montale futuro? Riassumerei il nostro programma ad una semplice massima Il futuro è dietro di te Ma come dietro? E se ti abbassi a prendere la saponetta Ah che lascia la vecchia per la nuova male si trova E la prendi profondamente nel culo In fondo il Natale è come un carosello Pieno di luci, musica, divertimento Ritorna sempre e gira, gira fino allo svinimento L'unica cosa di cui possiamo stare certi È che Silvio, Pierluigi o chi che sia Non faranno niente per agli età dei nostri Natali Al massimo li peggioreranno Ma c'è ancora una piccola speranza Prima o poi moriranno E detto questo, bis che razzi che non siete altro Vi auguro i miei più sentiti auguri di buon Natale E di un felicissimo anno nuovo Che possa portare nuove speranze Grazie a tutti